Essendo per segnare il cielo, essendo l'aria pungermi la carne, essendo quel barbato gallo in vicinanza di morte, di Cristo ricordarmi il tradimento, e sono ancora la mia campana, e sono ancora sulla mia pelle, vive, dei tipoli di quei silenti d'alba, ma ora mi riporta il primo sole, la sua angoscia di sentirmi osso, sono quella cornice vuota, quel vuoto incoronato, sotto un verso d'incanto, sono un pulvo pastore di illusioni. Sono quel troppo caldo che vedi un mattino, in sofferenza d'arsuna, nero di insetti, ma in lui, bucana, e se la riduca, la povertà silente nel territorio. Grazie.